E' tutto il giorno che ho voglia di prendermi a cacciare. Andiamo. L'obiettivo? Uccidi tutto. Tutto uccidi. Tutto. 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 Ti presento il coltello. Sapevo che ce l'avresti fatta. In te non c'è solo il mio programma di combattimento. Nelle tue vene scorre il mio sangue blu, figlio. Falso. Il mio sangue è rosso. Il mio sangue è blu. Il mio sangue è rosso. Il mio sangue è rosso. Io vado forte. Tu hai fuoco. una scarica di potenza e Mi piace. Explore. Sì, sì, sì. Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! La sopravvivenza è del più forte! Grazie per la visione! E allora andiamo a farci un giro. La sopravvivenza è del più forte! La sopravvivenza è del più forte! E sparo laser dai miei cazzo di occhi! Guarda che laser che ti sparo, zio! Mi piace cavalcarmi! E' bello ma anche triste! Sono felice! Genocidio, mon amour! No! Buona giornata! Grazie per la visione! Ben tornato a casa, killer! Zloan! L'ultimo colpo che mi resta è riservato a te! E poi cosa farei? E poi cosa farei? Vai in pensione? Tagli il praticello tutti i sabati e ti guardi il football la domenica? No, Rex! Tu non sei nato per il giardinaccio! Tu vivi per uccidere! Tu sei pazzo! Ora sono un dio! Più di una macchina! Più di un uomo! Sono il meglio di entrambi! Un nuovo Zeus pronto a regnare su una nuova umanità! Potevi essere uno dei miei cyber sacerdoti! Il mio braccio destro! Ma ora è il momento di rottamare questo Mark IV! Ti sbagli, Zloan! È un errore molto! Allarme! Sistemi compromessi! Impossibile uccidere Zloan! Mi dispiace, Rex! Che spreco! Ti sei rammollito! Come i politici di Washington! Lo sai che stanno negoziando la pace con i comunisti? La pace, Rex! La pace! Perché non riesco a ucciderti? Patetico figlio di puttana! Sei solo un mucchio di cavi e programmi! Non c'era più niente di Rex Power Colt quando ti hanno trovato! Solo un DNA senza anima! No! Ti ho dato i miei ricordi! Le mie esperienze! La mia infanzia! No! Rex! Ti ho programmato! Io ti ho creato! Io sono tuo padre! No! Rex! Ti ho programmato! Io ti ho creato! La mia vita! Ma... Non ho mai cambiato la cosa più importante! Il tuo cuore! Hai un gran cuore! Sei molto di più di un mucchio di cavi e nei di codice! Io credo in te, Rex! Ora, devi crederci anche tu! Buonanotte, Rex! No! Buongiorno! Elizabeth! Rex! Hai ucciso il colonnello Sloan! Tutto quel potere gli aveva dato alla testa! E adesso, Rex? Verranno qui e si porteranno via tutto! La tua ricerca, le tue armi... Il sangue di drago... È quello che vuoi! Un esercito di mostri! È quel che voleva Sloan! Ma io sono diverso! Ho riattivato le trappole di sicurezza nei bunker! Basta un pulsante e tutto andrà in fiamme! Tu... Ci hai salvato, Rex! O forse... Doc... Tu hai salvato me! No, Rex! Ci siamo salvati a vicenda! Allora... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.